Con le varie uffici delle vostre porte, alzatevi, guardi amici, ed entri il re della gloria, il signore forte e potere, il signore potere di fatale. Con le varie uffici delle vostre porte, alzatevi, guardi amici, ed entri il re della gloria, il signore dell'eterno, il re della gloria. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.